Kali decapitata, un racconto di Marguerite Yorsenar, voce narrante di Rosanna Lea. Kali, la dea terribile, si aggira per le pianure dell'India. La si incontra simultaneamente a nord e a sud, nei luoghi sacri e insieme nei mercati. Le donne sobbalzano al suo passaggio, i giovani, dilatando le narici, si affacciano alla soglia delle porte e i piccoli che vagiscono ancora sanno già il suo nome. Kali la nera, è orribile e bella. La sua figura è così sottile che i poeti che la cantano la paragonano al banano. A spalle rotonde come la luna che si leva in autunno, seni gonfi come le gemme che stanno per schiudersi. Le cosce le ondeggiano come la proboscide dell'elefantino neonato e i suoi piedi danzanti hanno la tenerezza del germoglio. Alla bocca calda come la vita, gli occhi profondi come la morte. Si rispecchia via via nel bronzo della notte, nell'argento dell'aurora, nel rame del crepuscolo e si contempla nell'oro di mezzogiorno. Ma le sue labbra non hanno mai sorriso. Un collaretto di ossa le circonda l'esile collo e nel viso più chiaro del resto del corpo quei vasti occhi sono puri e tristi. Il volto di Cali, eternamente bagnato di lacrime, è pallido e intriso di rugiada come la faccia inquieta del mattino. Cali è abbietta. Ha perduto la sua casta divina a forza di concedersi ai paria, ai condannati, e il suo viso baciato dai lebrosi si è ricoperto di una crosta d'astri. Si abbandona contro il petto scabbioso dei cammellieri provenienti dal nord che a causa dei grandi freddi non si lavano mai. Si corica su pidocchiosi letti con mendicanti ciechi, passa dall'abbraccio dei bramini a quello dei miserabili. Razza impura, rifiuto della luce, incaricati di immergere i cadaveri. E Cali, stesa nell'ombra piramidale dei roghi, si abbandona sulle ceneri tiepide. Ama anche i batteglieri, che sono rozzi e forti. Accetta perfino i negri che servono nei bazar, più picchiati delle bestie da soma. Sfrega il suo capo contro le loro spalle scorticate dall'avvicendarsi dei carichi. Triste come una febbricitante che non riesca a procurarsi acqua fresca, va di villaggio in villaggio, di crocicchio in crocicchio alla ricerca delle solite squallide delizie. I suoi piccoli piedi danzano freneticamente sotto i loro anelli che tintinnano, ma gli occhi non smettono di versare lacrime. Quella bocca amara non concede baci, e le sue ciglia non accarezzano le guance di quelli che la stringono. Il suo viso resta eternamente pallido come una luna immacolata. Tanto tempo prima, Kali, ninfea della perfezione, troneggiava nel cielo di Indra come nell'interno di uno zaffiro. I diamanti del mattino le scintillavano nello sguardo e l'universo si contraeva o si dilatava secondo i battiti del suo cuore. Ma Kali, perfetta come un fiore, ignorava la propria perfezione. Pura come la luce, non conosceva la propria purezza. Gli dèi gelosi aspettarono al varco Kali in una sera di eglisse, in un cono d'ombra, nell'angolo di un pianeta complice. Ella fu decapitata dal fulmine. Anziché sangue, un'onda di luce sgorgò dalla sua nuca recisa. I due pezzi del suo cadavere, buttati nell'abisso dai geni, rotolarono fino al fondo degli inferi dove si arrampicarono singhiozzando quelli che non hanno scorto o hanno rifiutato la luce divina. Un vento freddo si alzò, condensò la luminosità che prese a cadere dal cielo. Uno strato bianco si fermò sulla cima delle montagne, sotto gli spazi stellati dove cominciava ad annunciarsi la notte. Gli dèi mostri, gli dèi bovini, gli dèi dalle multiple braccia e dalle multiple gambe simili a ruote in movimento, fuggivano attraverso le tenebre, accecati dalle loro aureole, e gli immortali, sconvolti, rimpiansero il loro crimine. Contriti gli dèi discesero lungo il tetto del mondo, nell'abisso denso di fumo dove strisciano coloro che sono esistiti. Varcarono i nove purgatori, passarono davanti a celle di fango e di ghiaccio dove certi fantasmi, rosi dal rimorso, si pentono dai peccati commessi, e davanti a prigioni di fiamme dove altri morti, tormentati da vane bramosie, piangono sui peccati che non hanno commesso. Gli dèi si meravigliavano di trovare negli uomini quest'infinita immaginazione del male, queste innumerevoli risorse e angosce del piacere e del peccato. A fondo del carnaio, in una palude, la testa di Cali ondeggiava come un loto, e i suoi lunghi capelli neri le galleggiavano all'intorno come radici acquatiche. Raccolsero pietosamente quella bella testa esangue e si misero a cercare il corpo che l'aveva sorretta. Sulla riva giaceva un cadavere decapitato. Essi lo presero, posarono su quelle spalle la testa di Cali e rianimarono la dea. Quel corpo era di una prostituta condannata a morte per aver tentato di turbare le meditazioni di un giovane bramino. Svuotato di sangue, quel pallido cadavere sembrava puro. La dea e la cortigiana avevano lo stesso neo sulla coscia sinistra. Cali non ritornò più, ninfea della perfezione, a troneggiare nel cielo di Indra. Il corpo a cui la sua testa divina era unita aveva la nostalgia dei quartieri malfamati, delle carezze proibite, delle camere dove le prostitute, meditando segrete depravazioni, spiano l'arrivo dei clienti attraverso persiane verdi. Ella divenne la seduttrice dei bambini, istigatrice dei vecchi, la dispotica padrona degli uomini giovani, e le donne della città, neglette dai loro sposi e considerandosi come vedove, paragonavano il corpo di Cali alle fiamme del rogo. Ella fu immonda come un topo di fogna e detestata come la faina dei campi. Rubò i cuori come brandelli d'interiora dai ganci dei trippai, e le ricchezze liquefatte le impiastricciavano le mani come raggi di miele. Instancabile da Benares a Capilavistu, da Bangalore a Srinagar, il corpo di Cali trascinava con sé la testa disonorata della dea, e i suoi occhi limpidi continuavano a piangere senza fine. Un mattino a Benares, Cali, ubriaca, con smorfie di stanchezza sul viso, uscì dalla strada delle cortigiane. Nei campi, uno scemo che sbavava tranquillamente, seduto sul ciglio di un letamaio, si alzò al suo passaggio e si mise a correrle dietro. Non era ormai più separato dalla dea se non dalla lunghezza della sua ombra. Cali rallentò il passo e lasciò che l'uomo si avvicinasse. Quando lui l'ebbe lasciata, riprese il cammino verso una città sconosciuta. Un bambino le chiese l'elemosina. Lei non lo avvertì che un serpente pronto a mordere si stava rizzando fra due pietre. L'aveva colta una vera furia contro tutto ciò che vive, e insieme un desiderio di sfruttarlo per la propria sostanza, di soddisfarsi annientando le creature. La si poteva incontrare acquattata sul limitare dei cimiteri. La sua bocca sgranocchiava ossa come le fauci di una leonessa. Uccise come l'insetto femmina che divora i suoi maschi. Soffocò gli esseri che metteva al mondo come un cinghiale che si voltoli sulla sua cucciolata. Quelli che sterminava li finiva, poi, danzandoci sopra. Le sue labbra chiazzate di sangue esalavano un odore dolciastro di macello, ma i suoi abbracci consolavano le sue vittime, e il calore del suo seno faceva dimenticare qualsiasi male. Sul ciglio di una foresta, Kali incontrò il saggio. Era seduto con le gambe incrociate, le palme posate una sull'altra, e il suo corpo, scarnificato, era secco come legna pronta per il rogo. Nessuno avrebbe saputo dire se fosse giovane o vecchissimo. I suoi occhi, che vedevano tutto, erano appena visibili sotto le palpebre abbassate. La luce si disponeva intorno a lui come un'aureola, e Kali sentì salire dalle sue proprie profondità il presentimento del grande riposo definitivo, arresto dei mondi, riscatto degli esseri, giorno di beatitudine in cui la vita e la morte saranno parimenti inutili, età in cui tutto si riassorbe in nulla, quasi che quel puro niente che ella aveva appena concepito le sobbalzasse come un futuro figlio. Il maestro della grande compassione alzò la mano per benedire quella passante. «La mia purissima testa è stata saldata all'infamia», disse lei. «Voglio e non voglio, soffro ma godo, ho orrore di vivere e paura di morire». «Noi siamo tutti incompleti», disse il saggio. «Siamo tutti divisi. Siamo frammenti, ombre, fantasmi senza consistenza. Tutti abbiamo creduto di piangere e creduto di gioire da una lunga sequela di secoli». «Sono stata dea nel cielo di Indra», disse la cortigiana. «E non eri più sciolta dal concatenamento delle cose, il tuo corpo di diamante non era al riparo dalla sciagura più di quanto non lo sia il tuo corpo di fango e di carne. Forse, donna senza felicità, errando disonorata per le strade, sei più prossima ad accedere a ciò che è senza forma». «Sono stanca», gemette la dea. Allora, sfiorando con la punta delle dita le trecce nere e sporche di cenere. «Il desiderio ti ha insegnato la vanità del desiderio», egli disse. «Il rimpianto ti insegni la vanità del rimpiangere». «Porta pazienza, o errore di cui tutti noi siamo una parte, o imperfetta grazie alla quale la perfezione prende coscienza di sé stessa, o furore che non sei necessariamente immortale». «Il rimpianto ti insegni la vanità del desiderio».